Nella vecchia Romania Ia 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 Quante bestemmie che porco Dio tiro Ia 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 Signore e signore Vi presento il mio amico più affidato Che purtroppo e per fortuna ha dovuto farsi un'operazione chirurgica E niente E' diventata una vacca Guardate che bel lifting che gli hanno fatto Guarda che bel culo che ha Assurdo E' bellissima E' bellissima E' bellissima Ha fatto una figa Dio povero Oh dimmi il numero del chirurgo C'è tutta la compagnia qua Ragazzi salutate Guarda questa figa che mezzo fatto Dio porco Sto tornando Porca droia Samir Buongiorno ragazzi Buongiorno E buona Romania a tutti Compa Buongiorno